quanto vuoi. Gofetta, Gofetta, Geco, Geco, andiamo. Un fantastico trio che nell'oscurità sfida e combatte la criminalità. Siamo i super pigianini, siamo i super pigianini, furtivi, istintivi, decisivi. Il treno scomparso. Andiamo, andiamo, andiamo! Eh? Perché sei così entusiasta, Maya? Beh, perché alle giostre c'è una nuova attrazione, il favoloso treno volante. Ho visto che lo collaudavano ieri, era velocissimo. Ci sembrerà proprio di volare. Bene, io adoro la velocità. Zoom, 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 zoom. Wow, guardate quanti vogliono salirci. Perché questa è la giostra più veloce del mondo. Andiamo, dovete farci un giro. Noi siamo qui da prima, mettete in coda. Amaya? Signore e signori, ragazze e ragazzi, il favoloso treno volante è... sparito? Ma dov'è il treno? Non può essere sparito. Oh, mi sarebbe piaciuto tanto volare. Come può un treno così scomparire? I treni vanno su rotaie, giusto? Ci sono curve e giri della morte, ma questo binario resta un circolo chiuso. Quindi come ha fatto ad uscire dal suo binario e ad andarsene? Guardate! È come se avessero aggiunto altri binari, ma ora non ci sono più! Binari del treno che scompaiono. È certamente un malvagio della notte! Super pigiamini pronti all'azione! Di 9 salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Sì! Greg diventa... Connor diventa... Gatto Boy! Amaya diventa... Gofetta! I Pijamasks! Andiamo, andiamo, andiamo! Al Gufaliante! Ehi, aspetta, Gufetta, se dobbiamo seguire i binari, è meglio se restiamo a terra! Va bene, hai ragione. Volevo solo che voi ci faceste un giro. Ok, allora tutti alla... Gatto mobile, lo so, andiamo! È davvero impaziente! Forza, ragazzi, muovetevi! Cerchiamo, cerchiamo, non c'è niente. Aspetta, Gufetta, ci sono le tracce del binario scomparso, ricordi? E se le seguiamo, troveremo il treno. Certo, andiamo, andiamo. Laboratorio di Romeo? Sembrava di sì, Geco. Mandava come un fulmine. Forse avrà fatto... Ragazzi, lasciate perdere Romeo. Se nel suo laboratorio non è lui a guidare quel treno, scopriamo chi è. Forza, forza! Va bene. Ehi! Hey! Le tracce spariscono. Ora come faremo a trovare il treno? Vista, Gufetta! Percepisco qualcosa davanti a noi. Qualcosa di veloce. Ecco là, il treno. Visto? Vi ho detto che era veloce. Scopriamo chi c'è alla guida. Romeo! Ma che sorpresa, Pijamasks! Ma guidavi il tuo laboratorio. Non ero io! Nessuno lo sta guidando! È andato in cortocircuito ed è partito da solo! Fortuna che ho questo treno super veloce con cui posso raggiungerlo, Ma da dove saltano fuori queste rotaie? Saltano fuori dalla mia prodigiosa invenzione! Il dispensatore di rotaie! Crea binario ovunque! Wow! È incredibile! E ancora più incredibile è l'invenzione sul retro che raccoglie il binario già usato!
Ma Romeo, non ti serve questo treno! Prendiamo noi il tuo laboratorio! Ah, pensi che restituirò il treno una volta preso il laboratorio? Nemmeno per idea! Quando riavrò i miei attrezzi, renderò il treno ancora più veloce! Sarò il più veloce e malvagio del mondo! Eccoti il laboratorio mio! Ciao, Pigiamas! A quanto pare avete perso il treno! Gli dobbiamo impedire di recuperare il suo laboratorio e rendere il treno ancora più pericoloso! Ci penso io, Gufetta! Stiamo arrivando, Romeo! Pilota automatico! Fantastico! Però questo treno è proprio forte! Ah! Ti ho quasi raggiunto, dispettoso di un laboratorio! Ah, i Pigiamas non mi prenderanno mai con quel catarcio della loro gattomobile! Forza, Pigiamas! È ora di fermare Romeo! Ali da Super Gufetta! Gufetta! Oh, mi stavo quasi per spennare! Grazie, Gatto Boy! Tranquilla, Gufetta, ce la faremo! Ehi! Avviciniamoci di nascosto molto, molto lentamente! Perché lentamente? Andiamo subito! Oh! Gufetta! Sto bene! Eh? Quei Pigiamas sono saliti sul mio treno! Possibile? Facciamoli saltare un po'! Scusate, ragazzi, ora Romeo ha scoperto che siamo sul treno! Non importa, nuova idea! Andremo ad acciuffare Romeo insieme! Non può fermarci tutte e tre, ok? Al tre, pronti a saltargli addosso! Uno, due... Andiamo, ragazzi! Gufetta! No, fermati! Wow! Ascolto a Gatto Boy e Geco. Romeo, ho quasi raggiunto il laboratorio. È tutto perché sono stata impaziente. Gufetta! Stai bene? Sì. Mi dispiace. Ogni volta che avete un piano, io vado avanti senza di voi. E questo non funziona. Tranquilla, avevi fretta di fare un giro sul treno insieme a noi. Penso io a questo braccio robotico. Super muscoli da Geco! Ma ora ho io un piano. E perché funzioni dovrò avere più pazienza. È il momento dell'eroe! Sì! So che siete lì dietro, Pigiamas, ma non per molto! Aspetta! Qual è il tuo piano, Gufetta? Fermeremo questo treno una volta per tutte. E lo faremo tutti e tre insieme. Gatto, tu salta e spezza qualche ramo. Geco, tu scivola vicino al dispensatore di rotaie. Capito, Gufetta. E poi sarà il mio turno. Volerò appassarti dei rami che serviranno per bloccare il dispensatore e interrompere il binario. Senza binario, questo treno non raggiungerà mai il laboratorio di Romeo. Bel piano, Gufetta. Credo che funzionerà. Solo se saprò aspettare che voi abbiate finito il vostro compito. Forza, Super Pigiamini! Ops. Ricorda, Gufetta, niente fretta. È il tuo turno, Gatto Boy. Io, ecco, aspetterò. Bravo, dispensatori di rotaie! Più rotaie, più rotaie! Super Gatto Balzo! Turno. Calma e concentrazione. Ben fatto, Gufetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Geco, ora blocca il dispensatore! No! Ah!
Via! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi. Il mio amato laboratorio, sì! Potrò anche aver perso il treno, ma avrò sempre te, mio amato laboratorio. Adesso riportiamo indietro il treno. E domani alle giostre saranno tutti felici. La prossima volta vi batterò, Pigiama! Non ci ha nemmeno ringraziati per l'aiuto. Non importa, Geco. Abbiamo salvato il favoloso treno volante. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello il treno volante! È quasi l'ora. Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa. Evviva! Sì! Ehi, andate prima voi. Davvero? Grazie, Maya. Aspetto volentieri. E divertitevi! Va un tantino veloce! I gatti non amano l'acqua! Sì! Salvo! Adesso ti prendo! Oh, povero gattino! Loro non sopportano l'acqua! Ma noi sì! Andiamo! Che cosa c'è di bello negli irrigatori? È soltanto un po' d'acqua, Connor. Lo so, solo che preferivo giocare ad acchiapparella. Sì! Perché non provi a bagnarti là sotto solo per un pochino? Ti sentirai più fresco. Ma io non ho caldo. Va bene, ma non sai che ti perdi. Sì! Che succede? Dov'è finita tutta l'acqua? Che cosa succede? Che cos'è quella? Che è successo? Fa freddissimo! E se queste strane nuvole non se ne andassero e noi non potessimo mai più giocare ai giochi estivi? Non preoccuparti, non succederà. Dobbiamo scoprire da dove arrivano queste nuvole. Seguiamo i tubi dell'acqua. Portano alla cisterna dove si tiene l'acqua per innaffiare. Però adesso è vuota. Che ci facevano quelle nuvole scure nella cisterna? E chi le ha messe lì? Una falena! Questo significa che è lunetta! Super Pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Guffetta! Sì! Greg diventa... Geco! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Se vogliamo impedire a nuove nuvole di formarsi, dobbiamo trovare Lunetta. Diamo un'occhiata alla cisterna degli irrigatori. Magari troviamo un indizio. Alla gatta mobile! Io. Sembra che venga da laggiù. È Lunetta! Ma che sta facendo? Potere lunare! Crea le nuvole! E spostale nella cisterna! Che stai combinando, Lunetta? Ma che sorpresa!
Sapevo che non ci sarebbe voluto molto prima che arrivaste a fare le vostre opere buone. Perché stai creando queste nuvole scure? Oggi nessuno ha potuto giocare. Era quella l'idea, specie di lucertola. Non ho mai amato quegli sciocchi giochi estivi. Perciò vi oscurerò il sole con tutte queste nuvole nere. Così nemmeno voi giocherete. Tu puoi giocare con noi. Presa! Giocare ad un gioco diurno con i fastidiosi pigiamasks? Bleh. Oggi è stato solo un test, ma una volta che la cisterna sarà piena, farò uscire tutte le nuvole insieme e l'estate sarà finita! L'estate è finita? È una cosa orribile! Voi due distraete Lunetta. Io prenderò il Luna Magnete, lo invertirò e risucchierò le nuvole dalla cisterna. Ah, sì? Pensi di poter rubare il mio Luna Magnete, non è vero, Gatto Boy? Bene, allora guarda cosa ho per te. Come possono delle nuvole fermarmi? Beh, io so quanto i gatti detestino l'acqua. E queste sono nuvole di pioggia. Potere lunare, manda queste nuvole su Gatto Boy! Non preoccupatevi, attenetevi al piano, io ce la posso fare. Molto bene, Gatto Boy. Sì, forte. Oh, forse non ce la posso fare! Ah! Forza, nuvole! Fate piovere su Gatto Boy ovunque vada! Orribile nuvola della pioggia! Cufetta, tu distrai Lunetta. Io vado ad aiutare Gatto Boy. Alida super Cufetta! Da questa parte, Lunetta! Prova a prendermi! Ehi! Jacko, fa alla svelta! Sto arrivando, Gatto Boy! Forza, Gatto Boy! Ce la puoi fare! Potere lunare! Nuvole sulla lucertola! Toglimela di dosso! Non riesco a vedere niente! Solo potessi allontanarmi dalla pioggia! Il mio Luna Magnete! Corri, Gatto Boy, corri! Coraggio, Gatto Boy! E vai! Gatto Boy corre come il vento con il suo super... Oh! È bagnato! È bagnato! Gatto Boy, sto venendo ad aiutarti! Luna Board! Più nuvole! Più nuvole! Ali da super Cufetta! No, no, no! Acqua! È troppo bagnata! Oh, perché io? Perché Gatto la pioggia? Boy, devi smettere di preoccuparti di restare asciutto! Se non fermiamo Lunetta entro l'alba, riempirà tutto il cielo di nuvole! Mi dispiace che io odio bagnarmi, ma hai ragione, non vi deluderò ancora! Allora andiamo! Potere lunare! Rendi quella nuvola più grande e carica di pioggia e falle inseguire Gatto Boy! Mi piace vederlo correre in tondo come un povero micetto spaventato! Posso farcela, posso farcela! Oh, non posso farcela! Non scappare, Gatto Boy! Ho bisogno del tuo aiuto per fermare Lunetta! Non ti preoccupare, è solo un po' d'acqua! Potere lunare! Una nuvola su di lei! Oh, dove sei finita, Lunetta? Toglimela di dosso! Riusciamo a vedere! No! Gatto Boy, fa qualcosa! Non la passerai liscia, Lunetta! Oh, invece penso di sì! Finché ti comporterai come uno sciocco gattino che odia l'acqua, non ci sarà nulla che sarai in grado di fare! Questo significa che ho vinto! Ho vinto! Nuvole! Formate una linea e accerchiate quel pauroso gattino! No, no, no! Ora posso riprendere a riempire la cisterna con altre nuvole! Potere lunare! Crea più nuvole!
nuvole e mettile nella cisterna. Gatto Boy, aiutaci! Devo riuscirci. Non sopporto l'acqua, ma sopporto ancor meno deludere i miei amici. È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Sto arrivando, Pigiama! Correndo più veloce della luce, il fantastico Gatto Boy crea un vortice sotto le nuvole, costringendole a seguirlo. Come? Ehi, che stai facendo? Se devo bagnarmi io, Lunetta, tocca anche a te. Ah, sono zuppa! Fermo! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento. Ehi! Sì! Funziona! Wow! Jacko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna! Bene, Gatto Boy! Muscoli da Super Jacko! Ecco fatto! Le nuvole sono sparite! E abbiamo salvato il sole! Ridammi questo! No! Il mio luna magnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo, Pigiamasks! Ce l'hai fatta, Gatto Boy! Noi ci contavamo! Bagnarsi non è così terribile in fondo, specie se lo si fa per salvare degli amici! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ora ti prendo! Allora, ancora non ti piace, Connor? No. Ma questo non mi impedisce di spruzzare voi due?